Il tariffario è pronto, l'argomento è all'ordine del giorno, ma puntualmente è sempre fumata nera. Da mesi l'Assemblea dei Sindaci del lato idrico di Agrigento non riesce a raggiungere il quorum necessario per il voto definitivo, una questione che interessa gli agrigentini, costretti a subire un sistema idrico integrato tra i più cari d'Italia. Una vicenda importante e delicata, quale appunto le nuove tariffe idriche, sulla quale i sindaci non riescono a trovare un'intesa, salvo per le polemiche e gli scontri a distanza. Succede che, all'indomani della sua riconferma a sindaco di Agrigento, Marco Zambuto dichiari che sarebbe opportuno commissariare lato idrico perché venga approvato il nuovo tariffario. Apriti cielo, nella sua duplice veste di presidente della provincia e del lato idrico, Eugenio Dorsi fa sentire la sua voce. Zambuto dimentica che anche lui fa parte del lato, che il consiglio di amministrazione, al quale ogni tanto partecipa, ha già da tempo adottato la struttura tariffaria e poi precisa: più volte ho inserito la struttura tariffaria all'ordine del giorno dell'Assemblea dei Sindaci per l'approvazione, essendo l'unico organismo che la può approvare, ma fino ad oggi non è stato fatto nulla. Fa piacere, prosegue, che finalmente anche il sindaco di Agrigento si accorga della necessità di approvare la struttura tariffaria e quindi di sollecitare la nomina di un commissario ad acta che deve sostituire non già lato idrico o il suo consiglio di amministrazione, ma proprio l'Assemblea dei Sindaci. Chi entra nel cuore della questione in maniera polemica è il portavoce provinciale di SEL, Calogero Miccichè, il quale senza mezzi termini accusa Zambuto di essere l'unico responsabile del costo della tariffa idrica, avendo tra i primi e pochi sindaci della provincia ad aver affidato gli impianti a Girgenti Acque. E da memoria storica del Consiglio Comunale, Miccichè precisa che l'aumento del costo idrico del 60% risale al 2007 con Piazza Sindaco, resa esecutiva da Zambuto appena insediatosi 5 anni fa attraverso l'approvazione del bilancio il 4 settembre 2007.